20, destra 4, subito sinistra più 3, lunghissima, tieni, 20, destra 5, 30, dopo destra più 4, 10, destra 5, 10, destra 5, sinistra 4, corta, destra meno 4, corta taglia, 70, sinistra meno 4, tieni, 20, sinistra 4, subito destra 3, si, sinistra 4, subito destra 3, si, sinistra 3, lunga, destra 3, si, sinistra 3, lunga, subito destra 3, gira, sinistra 4, sconnessa, frena per destra 3, gira poco taglia, gira poco taglia, sinistra 4, frena per destra 3, gira, gira, taglia, frena per destra 3, gira, gira, taglia, è persa una forza, 50, sinistra 6, sconnessa, destra 3, gira, gira, taglia, 50 Sinistra 6 connessa 20 Destra a meno 4 Pensione Chiude 3 Gira gira Scivola Chiude 3 Gira gira Scivola Sinistra 3 Lunga meno 3 Attenzione Lunga meno 3 Attenzione 80 80 Destra 4 indosso Sinistra 4 lunga 3 Sinistra 4 lunga 3 Subito Destra 4 Chiude 3 Gira scivola Chiude 3 Gira scivola Destra 4 Chiude 3 Gira scivola Destra 3 Sinistra 2 Destra 3 Sinistra 2 Sinistra 6 lunghissima Frena per destra 2 Non tagliare Frena per destra 2 Non tagliare 10 Destra 6 10 Sinistra Verde a destra 3 Due volte Destra 3 Due volte Sinistra 3 Chiude lunghissima Chiude fuoco a fine Tieni Chiude fuoco a fine Tieni 20 Destra meno meno 4 Corta taglia Meno meno 4 Corta taglia Subito Sinistra 4 Frena Sinistra 2 Gira Frena Sinistra 2 Gira Destra 6 Sinistra 3 Gira Gira Subito Destra 3 Gira lunga Destra 3 Gira lunga 80 80 Sinistra 3 Corta Subito Destra 5 Subito Destra 5 Sinistra 4 Fiora Per molta attenzione Destra Meno 4 Non tagliare Meno 4 Non tagliare Subito Sinistra 4 Frena Per destra 3 Non tagliare Sporca 150 Sinistra 3 Sul ponte Sinistra 3 Sul ponte 20 Destra 3 Gira Taglia Molta attenzione Scivola Molta attenzione Scivola 50 Sinistra 4 Corta 50 Salto Subito Destra più più 4 Sì Salto Destra più più 4 Sì 50 Sinistra più più 3 lunga 13 Sì 3 lunga 13 150 Sinistra 3 Gira gira Lunga Tieni Destra 3 Lunga Chiudi Destra 3 Lunga Chiudi 50 Lunga Chiudi 50 Destra Non tagliare Sinistra 3 Spiora Destra Non tagliare Sinistra 3 Spiora Destra 4 Lunga 3 Che gira Tonda Che gira Tonda Attenzione Sinistra più più 3 Chiude a fine Attenzione Subito Sinistra più più 3 Chiude a fine Chiude a fine Sinistra 4 Menti Destra Sinistra meno 4 Porta Sinistra più 4 Destra 3 Porta Sinistra 3 Gira lunga 3 Sinistra 3 Gira lunga 3 Destra 6 Sinistra 3 Gira sale Destra 6 Sinistra per destra Sinistra 4 Sinistra 3 Non tagliare Destra lunghissima Chiude Non tagliare Destra 3 Lunghissima Chiude Non tagliare Sinistra 6 Sinistra 6 Sinistra corta 10 Destra meno 4 Sinistra 4 Tornate Destra non tagliare Destra 5 Sinistra 4 Frena Attenzione Sinistra 3 Gira tra le case Sinistra 3 Gira tra le case Destra 4 Porta Destra 4 Porta Sinistra 6 Sinistra 3 Sì Dosto Destra 6 Sinistra più più 3 Destra Sinistra meno 3 Destra 3 Taglia Destra per taglia Sinistra più 3 10 Sinistra 3 Gira gira Tornate destro Non stringere Sinistra 3 Gira gira Tornate destro Non stringere Sinistra Per destra 3 Gira Sinistra per destra Sì Sì Non tagliare Sinistra 3 Non tagliare Destra 4 Chiude più 3 Taglia Chiude più 3 Taglia Sinistra 3 sinistra 3 destra 3 gira chiude sinistra 2 gira stai largo prema in mano sale gira gira prema in mano sale stai largo destra 2 non tagliare destra 2 non tagliare sinistra 2 non tagliare prema in mano destra 2 prema in mano taglia sinistra 4 destra meno meno 4 corta sinistra 2 non tagliare prema in mano 70 sinistra per destra 2 prema in mano 50 sinistra 1 destra più 5 sinistra 1 destra più 5 sinistra 4 corta sinistra 4 corta 20 sinistra 3 lunga lunga gira attenzione destra 5 dosso al muro attenzione destra 5 dosso al muro attenzione destra 3 diventa 1 prema in mano sinistra 4 vai destra 5 sinistra meno 4 corta sinistra 6 10 destra 6 prema in destra 3 gira lunga sinistra 3 gira lunga sinistra 4 20 sinistra 2 sinistra 4 20 sinistra 2 destra 4 piena destra 4 piena sinistra meno 4 chiudi molta attenzione destra 3 meno su dosso chiudi meno su dosso chiudi attenzione sinistra 4 corta destra 4 chiude 3 non tagliare sinistra 4 chiude 3 non tagliare attenzione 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 Grazie per la visione!